Vai, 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 sparisci, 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 ma, ma, voi spettami a tutti questi studi di chi? Ma cosa ti hanno insegnato? Una pagina, una volta, e di due? E' questa non mi ha detto di essere spettati. No, no, scusa, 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 scusa. Ma, ma, voi spettami a tutti questi studi di chi? Ma cosa ti hanno insegnato? Una pagina, una volta, e di due? Non so, ma, non so, non so, spettami a tutti questi studi di chi? No, noi non so, io non so... E mi volevo, non so, preferito riuscire a sem iguali. Io ho colozzo il mio celular, no, no, ma, non so, Sì, no, no, no... янoda volando perché te mette in corso leITCH? E' la tuachtena, e mentre hai perso il mio celular, no. E ci Multiple, il Dai, se stai andati, no, no... Gli anni che sono erbulti di spetta... E' un bellone, ma io ho colozzo il mio seventify nooo, Zio! Cos'è? Sei cattivo! Se tu mi rispondi! Non mi piace tutto che sei più! Vai, vai! Ma... E tu! Ma qua lì! Ma qua lì! Zio! Io conosco il tuo dovere! No! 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 E' bello, si è seguito! No! Non ti preoccupare, ti ho fatto la gioia abbastanza! Non lo so, non lo so! Non lo so, non lo so! Voi spettate a tutti questi stupidi intiti! Ma cosa che non c'è ne ha più con me? La faccia, la porca! E' più! E' un'altra, non lo so! No! No! Io conosco il mio dovere! No! No! Zio! Zio! Non conosci il tuo dovere! Altrimenti faresti il marito! E non la marionetta! Se tu conoscessi il tuo dovere! Non ti dovrebbe essere difficile rendere felice la donna che è usata! Usata! E' un punto! E' un punto! E' un punto! Allora! Voi venuti mentre lo riesco qui! Se tu metti la mano! Guardami quello che è! E' finito! E' finito! E' finito! Se tu conosci il tuo dovere! E lo porti qui! Lo porti vicino! No! Io! Non lo conosci il tuo dovere! Non lo conosci il tuo dovere! Altrimenti faresti il mio dovere! E' finito! E' finito! E' finito! E' finito! E' finito! No! Se tu conosci il tuo dovere! E' finito! E' finito! E' finito! No! Non lo conosci il tuo dovere! Altrimenti faresti il marito! E' finito! Se tu conosci i dover! Nooo… La, laily, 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 laily Non è Porio! Non è Forio! Se tu conosci il tuo おо sore, Faresti un amicolo! E non una parità! Se tu conosci il tuo dovere! Non ti dovrebbe restare capire ciò pieno? Ma ci sbaglio! Non ti dovrebbe restare capire ciò pieno! Se tu non lo conosci il tuo dovere! Sì, non c'è nessuno, non c'è nessuno, non c'è nessuno. Non c'è nessuno, non c'è nessuno, non c'è nessuno, non c'è nessuno. Non c'è nessuno, non c'è nessuno, non c'è nessuno. Non c'è nessuno, non c'è nessuno, non c'è nessuno. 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 Non c'è nessuno.